avevamo fatto una promessa alla città e l'abbiamo mantenuta. È un'estrema gioia vedere la propria squadra che supera finalmente lo scoglio finale, siamo finalmente in Serie D. E oggi godiamoci questa festa, forza ragazzi! Grazie a noi, grazie a voi, grazie a tutti, bravo Sagre! Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione copertina dedicata al trionfo dell'Acragas che conquista la meritata promozione in Serie D col successo ottenuto ieri pomeriggio in casa, oltre 5.000 sugli spalti dell'Esseneto a festeggiare. Carmelo Lentini. Dopo 10 anni esatti, stagione 2012-2013, tecnico allora Pino Rigoli, l'Acragas lascia l'eccellenza ed approda nel torneo di Serie D, a conclusione di una lunga e sofferta lotta a distanza con l'antagonista Enna. Nell'ultima e decisiva gara interna con il Resultana San Lorenzo, la compagine dei Templi e conquista una vittoria un po' sofferta per l'alta posta in palio e al triplice fischio finale festeggia assieme agli oltre 5.000 tifosi, brindando e gustando una max torta di 200 kg portata appositamente a centrocampo. A fare festa ci sono anche i giocatori del Resultata San Lorenzo che pur perdendo hanno ugualmente conquistato la salvezza diretta in virtù dei risultati maturati dalle dirette rivali. Una festa unica dunque che ha accomunato entrambe le squadre che per 90 minuti si sono affrontate senza esclusione di colpi. Alla vigilia sia l'Acragas che la squadra ospite palermitana, per motivi decisamente opposti, erano obbligate a vincere per centrare gli obiettivi stagionali. Inizio nervoso con qualche puntatina in contropiede da parte acragantina, che all'ottavo con 6 mezzine sfiora il vantaggio. Risponde la squadra ospite senza mai impensierire il portiere De Zai e al 15° la compagine dei Templi con Garufo sfiora la rete. In questo caso è stato bravo compagno a respingere. L'Acragas continua a spingere e al 22° passa martellante attacco biancazzurro, la difesa ospite si difende come può, interviene Barrera che indovina l'angolo giusto per infilare compagno. Il vantaggio galvanizza i ragazzi del tecnico Ternuova che cercano di bissare il risultato prima del riposo. Invece è il risultato al 36° a rendersi pericoloso con Maniscalchi, il quale sfiora il pari con una rasoiata che lambisce il palo della porta difesa dall'attento De Zai. Si va a riposo con l'Acragas in vantaggio di una rete che adesso teme il ritorno del Resultana. Al quinto infatti la compagine palermitana, sempre con Maniscalchi, tiene in apprensione la retroguardia biancazzurra, ma è bravo il portiere argentino a neutralizzare un paio di tiri sferrati dalla distanza. L'Acragas non se ne sta a guardare e al 71° costruisce un'azione pericolosa che termina con l'atterramento di Garufo dentro l'area avversaria. L'arbitro vede tutto ed assegna il penalty senza esitazione. Dagli 11 metri lo stesso Desiderio Garufo trasforma. Si tratta del suo 11° sigillo stagionale. Raggiunto il raddoppio e da pochi minuti dalla conclusione del match il tecnico Terranova opera delle propedeutiche sostituzioni. Non succederà più nulla sino all'ultimo dei 5 minuti del recupero, poi inizia la grande festa che si protrarrà sino all'ultimo raggio di sole. L'Acragas in D, ma in settimana il patron biancazzurro Giuseppe Deni è deciso ad organizzare una conferenza stampa per parlare del prossimo futuro. Si archivia positivamente la stagione, adesso arriva il tempo per programmare la prossima. Diciamo che avevamo preso un impegno con la città calcistica e riteniamo di averlo mantenuto abbondantemente. Questa promozione per lei personalmente che sapore ha? È una grande soddisfazione. Io volevo essere ricordato per aver scritto una pagina di storia calcistica in questa città e diciamo che ci sono riuscito.
ora vediamo cosa ci riserverà il futuro. Che stagione è stata, Presidente? Assolutamente esaltante, abbiamo avuto dei momenti di difficoltà, però ci siamo ricompattati perché avevamo un gruppo meraviglioso di persone per bene, di ragazzi in campo, poi alla fine abbiamo avuto ragione. Non è il momento di parlare di futuro, però cosa possiamo promettere ai tifosi? Deni ci sarà? La Kragas sarà ancora di Deni? Io sono uno che non molla mai, se ci sono le condizioni ci sarò e ci sarò per un progetto vincente. Mister, allora che sapore ha questa promozione in Serie D all'ultima giornata, la vittoria in casa contro il Resultana? Missione compiuta? Sì, missione compiuta. Dicevo a qualcuno dentro al campo ancora non avevo realizzato quello che era successo, l'importanza di quello che abbiamo fatto tutti insieme. Di solito poi alla fine si ringrazia chi di dovere. È chiaro che ringrazio la società che mi ha messo a disposizione questo gruppo di lavoro, ringrazio il direttore che mi ha scelto, ringrazio l'ambiente che mi ha accolto al meglio l'anno scorso e che chiaramente poi nelle parentesi dove è giusto che la squadra sia criticata e contestata, credo che qui abbiamo dato sempre il massimo. A caldo allora, è andata bene, abbiamo vinto Serie D, il sogno si è avverato, non ci siamo riusciti per un pelo l'anno scorso, quest'anno ce l'abbiamo fatta, la città lo merita, i tifosi hanno risposto, ci vediamo in Serie D tutti quanti insieme, per tifare ancora una volta Forza Akragas. Quali programmi affronterete? Sempre e comunque vincenti. Dillo, Agrigento diciamo che vi sta vivendo un momento fortunato, capitale della cultura, la promozione in Serie D, insomma. Un mese spettacolare, aprile 2023 è stato un anno meraviglioso per la città di Agrigento. Dopo Agrigento diciamo l'Akragas che sale in Serie D, ma non solo, una grande programmazione per il 2024, sia di eventi ma anche soprattutto di sostegno alla squadra. Non dobbiamo dimenticare che oltre l'Akragas dobbiamo foreggiare anche di più in maniera anche economica anche la Fortitudo, ma oggi siamo qua a festeggiare l'Akragas, ci dobbiamo impegnare, prima persona ci impegneremo affinché questo stadio abbia un nuovo look, quindi oggi godiamoci questa festa. Forza Akragas! Presidente Giavarini, a caldo, ieri l'Akragas ce l'ha fatta, arriva in Serie D, tra i tanti commenti anche il suo come ex presidente. Sì, ieri è stata una giornata tanto attesa e finalmente è arrivata. Ora è la categoria che l'Akragas merita. Secondo me merita ancora un po' più alta. Intanto accontentiamoci della Serie D. Era, diciamo, un traguardo ambito. Lei, insomma, ha ancora buoni ricordi della sua presidenza? Sì, per me è un ricordo indelebile che non potrò mai dimenticare. Farà qualcosa per sostenere la squadra? Ma al momento vedo che la squadra va bene, va avanti, quindi diciamo la società cavalca il successo, è giusto che vadano avanti loro. E nella seconda parte del TG ci sarà un'ampia pagina sportiva e naturalmente torneremo a parlare anche e soprattutto dell'Akragas. Adesso spazio all'accordo per l'istituzione di un presidio territoriale unitario tra Prefettura e Ragioneria di Stato. Stamani la firma il nostro direttore Arturo Cantella. Oggi noi firmeremo con il prefetto di Agrigento l'istituzione del presidio unitario, ragioneria territoriale dello Stato, prefettura. Territoriale per la provincia di Agrigento. A livello centrale c'è un protocollo d'intesa tra Ministero degli Interni e Ministero dell'Economia per dare il supporto ai comuni per il PNRR. Quindi ci avviamo a un'attività che serve a supportare gli enti locali per iniziare evidentemente a smuovere tutto quello che ancora è fermo. Ce la metteremo tutta per recuperare il tempo perduto e portare avanti i progetti che sono stati presentati. Quindi noi siamo qua in prima linea a sostenere i comuni per risolvere tutti i problemi possibili e immaginabili. Che ci sono soldi che sono a fondo perduto e soldi che sono dei prestiti che l'Italia deve rispettare in base all'impegno che c'è stato con la Comunità Europea. Stiamo costituendo formalmente questo presidio territoriale unitario che è composto da personale della Prefettura e personale della Ragioneria per
supportare, sostenere e indirizzare i comuni che sicuramente hanno delle difficoltà nella gestione di questi fondi del PNRR. In particolare come Ministero dell'Interno noi siamo un po' titolari di due misure impegnative. Uno riguarda i progetti in materia di recupero del degrado urbano, e questo chiaramente ha anche dei risvolti sul piano dell'ordine e della sicurezza pubblica, e l'altro invece riguarda un po' l'efficientamento energetico, altro tema assolutamente importante. Poi la Ragioneria segue anche altre misure. Noi per adesso ci occupiamo di questo. È un percorso complesso, è inutile negarlo, cercheremo di dare quanto più possibile sostegno ai comuni. I progetti sono tanti, però ecco, adesso piano piano si andrà a fare sicuramente anche una scrematura, anche perché se non si va avanti e non si realizza uno step, non arrivano i soldi per il secondo step. Sindaco Realmonte è presente a questo incontro, a questa firma tra Prefettura e Ragioneria dello Stato. Ecco, cosa si ci aspetta anche? Da un momento storico in cui ci sono tante possibilità ma anche tante criticità. Una delle criticità è appunto la carenza di risorse finanziarie dei vari enti che si trovano a gestire dei progetti e delle possibilità di finanziamento senza magari avere delle figure tecniche e un impegno di bilancio che consenta di iniziare l'iter. 2 tonnellate di cocaina per un valore di mercato stimato in oltre 400 milioni di euro sono state sequestrate dalla Guardia di Finanza. A recuperarla in mare al largo della costa orientale della Sicilia sono stati i militari del Comando Provinciale di Catania e Gruppo Aeronavale di Messina. La droga era imballata per evitare infiltrazioni d'acqua e l'inabissamento in circa 70 colli galleggianti scortati da un dispositivo luminoso di segnalazione tenuti insieme da reti. Sarebbe un carico di sostanze stupefacenti lasciato in mare da navi cargo che doveva essere poi recuperato e trasportato sulla terraferma. La droga era in oltre 1600 panetti contenuti in circa 70 colli per un peso lordo complessivo di quasi 2000 kg. È uno dei più ingenti ritrovamenti di sostanza stupefacente mai effettuato sul territorio nazionale. La sua successiva commercializzazione avrebbe fruttato, secondo stime degli investigatori, guadagni per oltre 400 milioni di euro al dettaglio. I colli erano stati avvistati nell'ambito delle specifiche attività di controllo delle acque costiere della Sicilia orientale per finalità di polizia economico-finanziaria da unità aeronavali delle Fiamme Gialle. Con provvedimento cautelare personale firmato dal GIP del Tribunale di Agrigento è stato arrestato dai carabinieri il favarese Nicolo Presti, 44 anni, protagonista lo scorso 28 marzo di una vicenda molto grave. Alla base del litigio l'uccisione di un gatto davanti all'abitazione dei contendenti, finita in sparatoria che ha portato in ospedale per le ferite riportate Giovanni Scarabeo, 29 anni, compaesano dell'arrestato. Turismo balneare, la CNA al fianco degli stabilimenti per parlare di futuro. Arturo Cantella. La CNA in campo sulla questione dei balneari, un impegno che sta durando, ma con quali prospettive e se ci sarà una soluzione a questo problema? Proprio oggi abbiamo convocato come CNA delle conferenze stampa in concomitanza in tutta la Sicilia ma anche nel resto d'Italia, perché siamo in attesa del pronunciamento da parte della Corte di Giustizia europea, che dovrà appunto esprimersi su alcuni punti che hanno rilevato il TAR di Lecce per quanto riguarda appunto la Bolkestein, che è la direttiva europea che impone che le concessioni vadano affidate con evidenza pubblica. Ma noi diciamo che questo non si debba applicare, perché non per partito preso, ma perché
siamo convinti e siamo nelle condizioni di dimostrare che la costa, che questa risorsa è una risorsa disponibile, quindi non è limitata, per cui perché sottrarre gli stabilimenti alle imprese già operanti e per affidarle a colossi che poi verranno qui a sottrarre occupazione e gestione imprenditoriale alle nostre aziende. Quindi diciamo che debba esserci una proroga fino a che non si trovi la soluzione con la mappatura. Ecco, questo è un passaggio fondamentale che è anche contenuto nel decreto mille proroghe, che appunto mille proroghe che slittava di un anno la scadenza del 2023 previsto dalla legge sulla concorrenza del governo Draghi al 2024 approvato dal governo Meloni. Però poi c'è stato un provvedimento, un pronunciamento da parte del Consiglio di Stato che ha stoppato la proroga per quanto riguarda gli affidamenti degli stabilimenti, degli spazi demaniali senza gara pubblica. Ecco, tutto questo sta mettendo in seria difficoltà, in tribolazione quelli che sono i nostri operatori, perché non hanno certezze, hanno fatto investimenti e quindi non sono nelle condizioni di poter andare avanti nella consapevolezza che è un lavoro che portano avanti anche con le loro famiglie. Qui si metterebbe a rischio un tessuto socio-economico e, come ha detto la stessa Meloni in campagna elettorale, si darebbe un colpo mortale a questo segmento produttivo. Il parere di un operatore del settore, ecco, fattivamente quali sono le problematiche che affronterete nel corso della prossima stagione estiva ormai alle porte? A parte fare conti con l'incertezza, io personalmente posso esprimere per la realtà che ho costituito nel 2018, abbiamo delle gravi difficoltà a far fronte ormai anche agli investimenti purtroppo fatti e quindi ci sono degli ammortamenti che ancora non sono stati colmati. L'arcivescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano, abbraccia Fontanelle. Eugenio Cairone. L'arcivescovo di Agrigento, Monsignor Alessandro Damiano, ha visitato ieri la parrocchia San Nicola di Fontanelle, accolto dalla comunità guidata da Don Andrea Militello. Un'accoglienza festosa che il maltempo ha rischiato di guastare, ma a parte la pioggerella tutto è filato liscio secondo il programma diffuso nei giorni scorsi. Dopo la celebrazione della messa, l'arcivescovo si è recato nel salone parrocchiale dove era stata allestita una tavolata realizzata grazie alle famiglie che hanno portato in parrocchia cibo e dolci fatti in casa, qualcosa da condividere che sia dolce o salato, come aveva scritto il parroco nell'invito diffuso tra i parrocchiani. Un momento di condivisione alla presenza appunto di Monsignor Damiano. L'arcivescovo si è intrattenuto a lungo con i ragazzi del gruppo Scout Agrigento 2, la cui sede si trova nei locali della parrocchia. A fare gli onori di casa sono stati Vito Lauricella, che è anche il presidente del comitato di quartiere Fontanelle Insieme, e Chiara Minuta, che hanno regalato il fazzolettone con i colori del gruppo che il presule ha indossato. E a proposito di comitato di quartiere, è stato ricordato il rapporto di collaborazione che esiste con la parrocchia, una sinergia che serve a far voltare pagina a Fontanelle. La parrocchia, è stato ricordato, è l'unico punto di aggregazione nel quartiere e non poteva mancare un elogio particolare nei confronti del parroco Don Andrea per la instancabile presenza in favore della sua comunità. E il vescovo ha avuto modo di rilevare anche l'impegno della comunità di Fontanelle, che sa trasformare le giornate come quella di ieri in una festa. Valerio Valenti, ex prefetto di Brindisi fino al 2019, attuale capo del Dipartimento per le Libertà Civili e l'Immigrazione del Viminale, è stato nominato commissario delegato allo stato di emergenza per i migranti. Domani sarà a Lampedusa. I dettagli nel servizio. Mentre sono ripresi gli arrivi di persone dalle coste africane, quasi 1000 in un solo giorno, è stato nominato il commissario delegato allo stato di emergenza. I migranti
Lui è Valerio Valenti, capo del Dipartimento per le Libertà Civili e l'Immigrazione. 64 anni, volto noto nella provincia trapanese. In precedenza era stato anche prefetto presso diverse città italiane. 4 regioni guidate dal centro-sinistra però non hanno firmato l'intesa sulla sua nomina. Sono Emilia-Romagna, Toscana, Campania e Puglia. In settimana intanto il decreto migranti sarà alla prova dell'Aula del Senato. Valerio Valenti gestirà la prima e seconda accoglienza in 14 regioni e nelle province autonome di Trento e Bolzano. Il nuovo commissario si avvarrà di una struttura di supporto composta da un massimo di 15 persone già in servizio presso il Ministero dell'Interno. Dovrà coordinare le attività volte all'ampliamento delle capacità del sistema di accoglienza, coinvolgendo i territori interessati, con particolare riferimento agli hotspot e ai centri previsti dal sistema di accoglienza, integrazione, coordinare l'attività per l'accoglienza dei migranti in strutture provvisorie nelle quali siano assicurati vitto, alloggio, vestiario e ancora l'assistenza sanitaria e la mediazione linguistico-culturale. Ma Valenti è anche chiamato a individuare le migliori soluzioni per assicurare un servizio continuativo di supporto marittimo e aereo, dagli hotspot ai territori dove saranno individuati i centri e le strutture di prima accoglienza. Il neocommissario oggi intanto permarrà a Lampedusa. A poche ore dalla sua nomina, infatti, Valenti, il prefetto di Agrigento, Maria Rita Cociufa, e il questore Emanuele Ricifari tornano sulla più grande delle isole Pelagie, oggi stremata più che mai dall'emergenza migranti. Primo premio per la creatività nelle arti e nell'impegno sociale. Il Lions Club Valle dei Templi sabato scorso ha consegnato i riconoscimenti. Vediamo. Oggi prima edizione del premio Creatività, un premio sicuramente prestigioso, ecco, che scaturisce da cosa, Presidente? Scaturisce dal bisogno di accendere le luci per persone che sono importanti sul nostro territorio, nella nostra Sicilia, che fanno parte di un patrimonio importantissimo in termini di capitale umano e che non vengono mai valorizzate, che magari non riescono ad essere presenti sulla stampa, presenti nei luoghi dove vengono di solito attribuiti altri premi. Quindi noi vogliamo accendere queste luci, raccontare delle storie, e questo è un po' il senso, e io mi auguro che non soltanto durante la mia presidenza ma anche negli anni successivi il Lions Club Valle dei Templi continuerà a assicurare questo premio per l'impegno nella creatività delle arti, ma anche per l'impegno nella creatività del sociale. Noi premieremo delle persone che nel sociale in maniera creativa sono riuscite a dare sostegno al territorio. Una scelta anche fatta da una giuria qualificata? Sì, noi abbiamo messo insieme persone del nostro club, abbiamo provato a motivare anche il perché questi premi venivano dati ad alcune persone e non ad altre, e c'è anche il bisogno di esprimerci all'interno del nostro club trovando delle indicazioni che sono delle indicazioni molto interessanti, perché dal dibattito che abbiamo fatto anche internamente è venuto fuori proprio questo bisogno di far conoscere persone e storie del nostro territorio, ed è un momento molto bello per Agrigento. Agrigento sarà nel 2025 capitale della cultura, noi vogliamo dare anche un piccolo contributo accendendo appunto i riflettori su queste persone. Abbiamo anche un intervento musicale particolare. Sì, ce ne sono un paio in realtà, e devo dire la cosa bella che vi dico in esclusiva è che suoneranno anche insieme. Sono due artisti con storie completamente diverse, una si chiama Amanda Pascali, ha vinto una borsa Fulbright, una delle più prestigiose borse di studio, e viene dal Texas per tradurre in inglese le canzoni di Rosa Balistreri. E poi c'è un maestro agrigentino, Edoardo Savatteri, una persona che tutti noi stimiamo molto, non soltanto per la sua bravura ma anche per la sua umiltà. Tra i premiati qui del Lions Club Agrigento Valle dei Templi, il premio Creatività, c'è anche il manager Marcello Giavarini.
una bella soddisfazione, tra l'altro hai anche ricevuto un altro premio, il premio Sicalè, insomma segno di un impegno nel sociale che tu hai sempre avuto. Sì, devo dire che effettivamente è stata una settimana intensa, cominciare dal premio Sicalè e concludere oggi con i Lions dell'amico Francesco Pira. Questo era un impegno che non potevo mancare perché i Lions, specialmente nel sociale, diffondono e fanno da catalizzatore alla cultura e all'arte, e specialmente adesso che Agrigento è la capitale della cultura 2025 è veramente molto importante che ci siamo tutti. Quando posso io metto sempre un po' di cultura, sport, il mio contributo non lo faccio mancare. Io sicuramente sono una persona che ama la bellezza e convinta veramente che la bellezza salverà il mondo, ma al di là della retorica delle frasi fatte, io penso che l'arte possa essere davvero una forma comunicativa capace di coniugare tante sensazioni, tante emozioni e di far veicolare i buoni sentimenti, quelli che veramente sono necessari per la crescita di una società nel nome della cultura e nel nome della pace e della solidarietà. Allora, io ho una borsa di studio Fulbright, che è una borsa internazionale per fare una ricerca sull'eredità e le canzoni di Rosa Balistreri, una delle prime donne che cantava contro l'ingiustizia. Ti esibirai ovviamente. Sì, io suono le traduzioni che ho fatto delle canzoni che cantava Rosa Balistreri, ma ho fatto delle versioni in inglese di queste canzoni. Quindi ricevere questo premio cosa significa per te? Per me è una cosa, per me come una straniera è una cosa commovente per me, perché io sono anche meridionale, però sì, meridionale dal sud degli Stati Uniti, quindi per me è una cosa fantastica, potente, commovente, e io mi sento molto onorata. Un riconoscimento anche all'impegno nel sociale che tu stai facendo, no? Attraverso anche questo lavoro verso una cantante licatese che è Rosa Balistreri, famosa in tutto il mondo. Oltre ad essere una cantautrice, io sono pure attivista e sono la figlia di 2 immigrati in America, quindi per me io ho una connessione molto forte con la musica di Rosa Balistreri e il lavoro che ha fatto. Seguirò 2 brani che sono Tango pour Claude di Richard Galliano, fisarmonicista italo-francese, e poi un brano scritto da me un bel po' di anni fa dedicato a Pirandelliana memoria, il valzer di Viola. Ricevere questo premio per lei cosa rappresenta? Ma io sono estremamente lusingato da questo premio che riceverò tra non molto. Ringrazio fortemente l'amico carissimo, il presidente del Lions Valle dei Templi, Francesco Pira. Per me è veramente un grande onore ricevere, questo premio, quindi è un riconoscimento che terrò sempre a cuore. Asia è una campionessa speciale ed è una campionessa che è orgoglio del nostro territorio. Lei ha vinto tanti premi, ma il premio più bello è la sua simpatia e il suo modo di porgersi accanto alle persone, vero Asia? Sì. Questo premio, Asia, quanto è importante per te? È importante perché mi piace questo premio. Le medaglie che tu hai vinto, no? Sì, ho fatto dei mondiali a protezione tonale dall'1 al 4 di dicembre e sono arrivata al 10° posto. Domenica e sabato ho fatto una taracana e sabato sono arrivata al 4° posto e domenica al 10° posto. A Segesta, scoperta strada lastricata utilizzata fino al Medioevo. Vediamo. Torna alla luce l'antica strada lastricata che tagliava Segesta nel corso del cantiere di scavo condotto dall'Università di Ginevra all'interno del Parco Archeologico Regionale. Sono stati scoperti diversi lastroni dell'antica strada che fu utilizzata fino al periodo medievale. Ne dà notizia l'assessorato regionale beni culturali e dell'identità siciliana. È un ritrovamento eccezionale che permetterà di riscrivere l'ampiezza dell'abitato di età ellenistica, ma già
nell'orbita romana, in attività sino all'epoca medievale, come denunciano importanti e bellissimi frammenti di ceramica. Gli archeologi sperano inoltre, si intuisce che la strada prosegua ben oltre e potrebbe condurre a una gorà. Attorno e sopra si è accumulato del terriccio facilmente asportabile. Sul posto stanno lavorando a supporto vari tecnici ed esperti e i giovani richiedenti asilo del centro Casa Belvedere di Marsala, che ha stretto un accordo di archeologia solidale con il Parco di Segesta e l'Università di Ginevra. La direzione del Parco archeologico di Segesta segue da vicino i lavori che stanno consentendo di rivelare ciò che si aspettava da tempo, permettendo così di cominciare a scoprire l'antica città di Segesta. Nei decenni gli archeologi hanno scoperto i simboli più importanti, ma poco si sa della città, che si è capito essere stata elegante e raffinata, con decorazioni, mosaici, affreschi, sculture. L'intento adesso è finalmente scoprire in quale direzione Segesta aveva i suoi vari assi viari. Presto saranno possibili, con il supporto dei servizi aggiuntivi, visite guidate a cantiere aperto dal prossimo 25 aprile. Ma non è l'unico progetto che guarda a questa fase storica precedente il sito. Il 22 aprile partirà l'iniziativa Segesta incontra le culture, i simboli del sacro. L'obiettivo a lungo raggio entra nelle pieghe più profonde del parco e mira a disegnare a Segesta un nuovo itinerario di visita sui simboli del sacro, che insieme luoghi, rituali, religioni, tradizioni, architetture, a partire dalla moschea, dall'imponente tempio dorico, dalla piccola chiesa di San Leone, interessate, sito stratificato di civiltà precedenti. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Ritorniamo allo sport, partiamo dal Pro Favara, obiettivo raggiunto, arrivano i meritati play-off. Giuseppe Moscato. Terzo posto in classifica, che vuol dire play-off per la Pro Favara, che al Broccoleri pareggia 0-0 con l'Enna, seconda classificata, che a sua volta accede direttamente alla seconda fase dei play-off. Questo è il verdetto dell'ultima giornata di campionato del girone A di eccellenza vinto dall'Akragas. Una Pro Favara che si è battuta con grande determinazione, dominando buona parte dell'incontro, affrontando alla pari l'Enna, ed il risultato finale di pareggio è apparso quello più giusto. Adesso, come è successo nella passata stagione, la Pro Favara va ai play-off ed affronterà in casa il Misilmeri, ed in caso di vittoria si troverà di nuovo di fronte l'Enna. Partita molto combattuta ma corretta, con occasioni da ambo le parti, con una leggera prevalenza per la Pro Favara, che prova ad andare in rete con Graziano, Lapiana, Fricano e Calagna. Enna che reagisce e si rende pericolosa con Audiac, Caronia, e allo scadere anche con Davide Carioto, ex di turno, che su azione d'angolo riesce a mettere in rete, ma si alza prontamente la bandierina dell'assistente dell'arbitro, che segnala almeno 2 giocatori in fuorigioco. Il traguardo dei play-off gratifica il lavoro fatto dalla Pro Favara, che viene salutato con un grande applauso finale dal folto pubblico accorso al Broccoleri. Ma sentiamo i protagonisti di questa bella stagione. Finalmente ci siamo riusciti, era brutto arrivare terzi e non fare play-off, era veramente una cosa bella partita, una partita tosta. Ora aspettiamo il mese domenica, con la speranza che continua la cosa. Voglio fare i complimenti all'Akragas, voglio fare gli auguri al Presidente, perché so i sacrifici che si fanno, quindi un augurio all'Akragas e a tutti i tifosi dell'Akragas. Credo che ce li siamo meritati sul campo, l'abbiamo dimostrato anche oggi contro una squadra forte. Non dimentichiamo che fino a 2 domeniche fa era in testa anche alla classifica, quindi credo che tutto quello che è stato fatto è stato tutto programmato sia dalla società, dallo staff tecnico, dal lavoro che ha svolto la squadra durante questa stagione, e quindi credo che questo sia il giusto merito per un campionato secondo me importante che abbiamo fatto tutti insieme. Un campionato importante che ci porta ai play-off, come se fosse un altro mini campionato che sta iniziando. Ma ci tenevamo ad arrivarci, adesso ci godiamo
questo risultato, stacchiamo qualche giorno e poi ci metteremo a lavorare sapendo che è un qualcosa in più, sapevamo che davanti c'erano due squadre forti, quindi credo che il terzo posto ce lo siamo meritato ampiamente. Ma sì, diciamo che abbiamo raggiunto un obiettivo importante perché era quello che ci eravamo prefissati all'inizio del campionato. Chiaramente quando inizi un percorso non hai idea di quello che stanno costruendo gli altri. Ad oggi, considerando pure quello che è stato fatto dalle altre due squadre che hanno comandato il campionato dall'inizio alla fine, posso essere solo orgoglioso che, visto come ci siamo messi in classifica, abbiamo mantenuto questo distacco. E qualche volta si è pure un po' sognati di vincerlo, ma non perché eravamo più forti, perché avevo l'impressione che la squadra aveva consapevolezza delle proprie forze e certe volte i campionati si vincono anche così, come è successo nella girone B, che non era messa nel conto Ligea, e faccio complimenti anche a Ligea, al mister Pasquale Ferrari che è un amico, faccio complimenti anche all'Agras, ne approfitto. Quindi sono contento per quello che abbiamo fatto e arrivare al terzo posto con questi squadroni, sono più che orgoglioso di questi ragazzi. L'obiettivo principale è quello di vincere e durante il campionato ci credevamo moltissimo a poter essere i primi. In una fase del campionato, nel giorno del ritorno soprattutto, eravamo convinti che potevamo veramente fare qualcosa. Dopo chiaramente non siamo stati fortunati, e anche voi l'avete visto su determinate partite, per cui l'obiettivo è cambiato, però volevamo vincere e ottenere i playoff per noi è un risultato importantissimo, tra l'altro diventando la terza forza effettiva del campionato. Sì, sicuramente è un traguardo che meritiamo tutti, noi giocatori, lo staff tecnico, la società che ci fa stare bene qui. Penso che a parte l'ultimo mesetto dove abbiamo avuto delle difficoltà ci siamo tirati fuori come giocatori veri, nel senso persone vere, uomini veri, e quindi questo è un grande traguardo che abbiamo raggiunto, che seppur sembra scontato non lo è, perché ci sono mesi e mesi di sacrifici alle spalle. Innanzitutto il fatto che non si subisca gol vuol dire che tutti i reparti hanno lavorato bene, questa secondo noi già è una gran cosa. Sinceramente oggi non abbiamo tenuto conto del fatto di avere 2 risultati su 3 e siamo andati in campo appunto determinati per cercare il risultato con i 3 punti. Certo, poi magari la partita si è messa in un determinato modo, facendo 2+2 l'unico risultato che ci poteva stare bene era il pareggio, anche se abbiamo creato qualche occasione, abbiamo messo in difficoltà Lenna e soprattutto comunque sia loro giocando noi abbiamo sempre messo una pezza dove potevamo metterla. Poi per il resto significa che abbiamo lavorato bene in settimana e che ora stacchiamo una settimana penso di riposo, non so come il calendario definisce, e poi ci rimetteremo al lavoro. Fare 62 punti e non disputare i playoff io credo che negli ultimi 10 anni non era mai successo, quindi questa Pro Favara, questa società, questa squadra, questa città non se lo meritava e oggi è il giusto premio a tutti quelli che hanno fatto i sacrifici, a chi ci è venuto dietro, chi ci ha seguito in trasferta, a tutti quanti, è il giusto premio a una società e a una squadra che ci ha creduto veramente e per qualche settimana ha fatto sognare una città intera. Io oserei dire che i bassi sono stati pochi e quando sono stati bassi è stato solo il risultato che è mancato, perché se torniamo alla partita di Agrigento di bassi ho visto poco. Ovviamente io sono orgoglioso di questa squadra, sono orgoglioso delle persone che ho conosciuto e mi sarebbe dispiaciuto oggi dover chiudere qui per quest'annata l'avventura con la Pro Favara. Uno sguardo alla classifica con Carmelo Lentini. Akragas nel girone A e Novegea nel girone B sono dunque meritatamente promosse in Serie D. Questo è il verdetto emerso l'ultima giornata del campionato di eccellenza. In base ai risultati dell'ultimo turno, Lenna, 69 punti, va in finale playoff del girone, mentre la semifinale dei playoff la giocheranno la Pro Favara, che ha di punti ne ha 62, e il Don Carlo Misilmeri, che di punti ne ha 55. La Mazzarese, quinta classificata con 53 punti, resta fuori. Ai play-out ci vanno la Leonfortese con 32 punti, Cus Palermo 26 e Marineo 31, Gela 29.
retrocesso direttamente invece la Parmonval. Comunque vediamo un po' di riepilogare i risultati dell'ultima giornata di questo girone A di eccellenza. Mazzarese Cus Palermo 5-3, Parmonvalle Misilmeri 0-2, Pro Favara Enna 0-0, Marineo Leonfortese 1-0, Casteldaccia Mazzara 2-0, Castellammare Gela 3-1, Acregas Resuttana 2-0, Nissa batte Sciacca 5-3. Io mi fermo qui, vi lascio un ampio servizio realizzato dal nostro direttore Arturo Cantella sui festeggiamenti per il ritorno dell'Acragas in D. Grazie per la gentile attenzione, a presto. Sì, avevamo fatto una promessa alla città e l'abbiamo mantenuta, ora da domani inizia un'altra storia. Cosa chiedete all'amministrazione? Quello che chiediamo da 2 anni, il campo in gestione. Il sogno si è avverato, non ci siamo riusciti per un pelo l'anno scorso, quest'anno ce l'abbiamo fatta, la città lo merita, i tifosi hanno risposto, ci vediamo in Serie D tutti quanti insieme, per tifare ancora una volta Forza Acragas. Quali programmi affronterete? Sempre e comunque vincenti. Finalmente siamo usciti da un incubo, sembrava una maledizione questa eccellenza, finalmente ce l'abbiamo fatta. Speriamo di poter salire qualche altro gradino e che l'amministrazione, qualcuno ci dia anche una mano nel ristrutturare questo impianto che necessita sicuramente di miglioria. Sindaco, un commento a caldo di questa vittoria. Sì, è un'estrema gioia vedere la propria squadra che supera finalmente lo scoglio finale, siamo finalmente in Serie D. Questa è una partita anche che voglio dedicare a tutta la mia città perché è la seconda partita che vedo, 2 vittorie, quindi anch'io ho portato fortuna alla mia città. Agrigento capitale della cultura, 25 Agrigento in Serie D. Agrigento è fortunata, capitale della cultura anche Serie D, ma ora la proprietà vuole il campo in gestione. Agrigento è fortunata, però l'impegno è nostro, è stato massimo e io voglio incitare tutti i miei concittadini a lavorare insieme perché Agrigento lo merita. Questa è una grande vittoria e dimostra anche l'impegno di questi bravissimi ragazzi, di questi giocatori che hanno dato veramente l'anima oggi per poter superare questo traguardo. Si può dire che è un sindaco fortunato lei? Ma se lo dite voi, questo non lo so, i risultati però si iniziano a vedere. Comunque sindaco, a parte ora l'entusiasmo, il campo ha bisogno di una gestione perché affrontare la Serie D ci vogliono le luci, insomma, cosa farete? Ma guarda, già i progetti sono in cantiere, il traguardo che abbiamo raggiunto a Roma e quello di oggi saranno da volano per stimolarci per andare velocissimi e poter finire entro, spero, il 2023 i lavori che avevamo programmato. Giulla, una bella vittoria. Una bellissima giornata oggi di nuovo per Agrigento, una giornata meravigliosa. Siamo felici perché abbiamo visto uno stadio Seneto inedito, veramente questo è lo stadio che dovrebbe essere così ogni domenica di qualsiasi partita di campionato e non solo le ultime partite come oggi. Agrigento oggi è capitale anche dello sport e del calcio, quindi questa vittoria e questa promozione in Serie D sicuramente è un tassello importante a quella che è Agrigento capitale della cultura e adesso da subito immediatamente al lavoro per il prossimo anno già contatteremo con la società immediatamente per progettare un futuro prospero per questa squadra e per il tempio del calcio agrigentino che è lo stadio Seneto. La società chiede la gestione del campo, la Serie D è impegnativa, ci vogliono le luci, insomma, qual è l'intenzione dell'amministrazione? L'intenzione dell'amministrazione è di stare a fianco di questa società, quindi adesso a partire dalla gestione del campo, a partire anche dal reperimento di fondi sia per il sostegno della squadra, quindi gli sponsor e anche la manutenzione di questo stadio, siamo a disposizione, siamo con la società e con chiunque vorrà collaborare a questo progetto. Gerardo Piparo, un sportivo, un tifoso dell'Acragas, ma anche un consigliere comunale, la società chiede risposte per poter affrontare con serenità il campionato di Serie D, non è poco. Sì, sicuramente io ho indossato anche la maglia dell'Acragas e quindi so che cosa vuol dire essere giocatore dell'Acragas e soprattutto essere cittadino di Agrigento e giocatore dell'Acragas. Quanto allo stadio e tutto il resto sicuramente faremo nel nostro meglio.
anche e soprattutto di sostegno alla squadra. Non dobbiamo dimenticare che oltre l'Agras dobbiamo foraggiare anche di più in maniera anche economica anche la Fortitudo, ma oggi siamo qua a festeggiare l'Agras e ci dobbiamo impegnare, prima persona ci impegneremo affinché questo stadio abbia un nuovo look, quindi oggi godiamoci questa festa. Forza ragazzi! Anche Peppe Milano presente a questa, questa festa. Non potevo mancare da Agrigentino Doc, io faccio i complimenti al presidente Teni per questa grandissima questa gioia che ha dato alla città, una città che merita, una città in trampolino di lancio, ci sono tante cose belle che sono successe e tante altre ne succederanno. Viva Agrigento! Dario Neri, allora parliamo di questa vittoria, una vittoria bella quella di oggi, ma il più importante è la vittoria in Serie D. È stato un anno difficile, travagliato, siamo stati un gruppo vero che dalla prima all'ultima giornata non si è mai abbattuto, anche quando siamo passati secondi, e penso che questo campionato vinto ce lo meritiamo tutti, dalla società a noi calciatori allo staff. Siamo davanti a questa vittoria 2-0, è stata una bella partita. Noi in cuor nostro lo sapevamo che se noi ci siamo con la testa possiamo sfidare chiunque, l'importante era vincere, abbiamo fatto 2 gol e poi ci stiamo godendo questa festa che aspettavano da un paio di anni. Il parere di qualche collega, Carmelo, allora sei venuto apposta da Roma per festeggiare questa vittoria in promozione in Serie D, un commento anche se tu li hai sempre seguite le partite. Intanto è una grande gioia essere qui, partecipare a questa festa che è una festa della città. Sono molto contento di vedere, lo dicevo anche nell'appello, tante famiglie, tanti bambini, è davvero una grande festa per tutta la città. Tornare in Serie D è una base di partenza, è importante. Da qui si può costruire il futuro calcistico che passa da diversi aspetti, però sicuramente è importante esserci e quindi godiamoci questa festa. Contento di questa vittoria? Contentissimo, mi sembra di rivivere i tempi della promozione dalla Serie D alla C2 nel 1980-81. Merito un po' di tutti, principalmente della società, dei ragazzi, dello staff tecnico e principalmente del pubblico che ci ha seguito incitati dall'inizio fino alla fine. Grande merito a loro. Come si affronterà ora la Serie D? Ma io mi auguro che adesso, perché in Serie D giustamente ora è un campionato diverso dall'eccellenza, un campionato dove ci sono più spese, è un campionato dove troverai delle grosse squadre, bisogna attrezzarsi. Adesso vediamo il programma della società, intanto godiamoci questa meritata promozione in Serie D e penso che al più presto la società comincerà a lavorare per il futuro. Abbiamo fiducia nella società perché il Presidente Teni ha dimostrato in questi 2 anni davvero con grossi sacrifici che si è messo in testa di portare questa squadra in D e chissà magari che non riusciamo a portarla anche in G. Godiamoci questa festa. Un momento immenso di gioia dopo tanto gridare, sostenere, incitare, ce l'abbiamo fatta, anche per chi non ci credeva. Da Agragas in Serie D andremo avanti, non ci fermiamo qua. Un grazie a tutti i ragazzi e sempre forza gigante. Soddisfatto? Dopo anni sono tornato al campo. Sentiamo lo chef, Carmelo, allora non poteva mancare la torta per l'Agragas, un commento. Allora, oggi abbiamo avuto veramente una grande gioia, condividere questa eccellenza dell'Agragas. Oggi siamo in Serie D, abbiamo dedicato una torta, grazie per l'invito sia al Presidente che anche ai miei colleghi che mi hanno aiutato. Che torta è? Che gusto? Questa è la torta con la ricotta, ovviamente è tutta fatta artigianalmente a mano, compreso la torta, compreso tutto quello che vedete qua nella cosa, pesa circa forse qualcosa in più di 150 kg, è a base di ricotta e bagna l'arancia, e poi si bagna la vaniglia. Tanti auguri all'Agragas. Tanti auguri all'Agragas. Abbiamo uno dei più giovani tifosi dell'Agragas, è arrivato e abbiamo vinto il campionato, quindi primo giorno di partita, meglio di così non poteva iniziare. Sono veramente felice perché lo aspettavo da tanto, dopo tante delusioni in questi 4 anni sono riuscito insieme ai miei compagni e insieme alla città a onorare questo sogno. Sentiamo un altro
felice che le persone di una vez por tutte stanno raccogliendo i frutti della società. Il tuo nome? Juan Manuel Barrera.